Mi hanno colpito! Mi hanno colpito! A tosti di ball! Mi metto io al vola! Il mancino! Mi metto io al vola! Mi metto io al vola! Ma sei sul rocket? No, no! Ho capito che tiro! No, c'avevo, sai, il lanciacuffi! Ho sgranatato uno sull'eliottero mentre mi passava davanti! Cioè, solo che... Mi richiedeva precisione! Non volevi mirar lui! Volevo, volevo!